È seguita una lunga notte di festa, prima a ridosso dello Stadio Olimpico, con Simone Inzaghi assalito dai tifosi nella zona di Ponte Milvio, punto di ritrovo biancoceleste, e poi a Formello, dove in quasi 5.000 hanno atteso la squadra che ha fatto il suo ingresso in campo con tanto di Supercoppa in bella vista. Tra i più scatenati, l'eroe di Coppa, Alessandro Murgia. Tra i più festeggiati, e non poteva essere altrimenti, Ciro Immobile. Sono davvero emozionato, sto ricevendo migliaia di messaggi, adesso faccio fatica a leggerli tutti, però davvero una partita eccezionale contro una grandissima, quindi poi per come è avvenuta ci hanno ripreso il 2-0 e poi abbiamo segnato alla fine, davvero bellissimo. Quindi sono contento, dai, è arrivata questa vittoria davvero emozionante. Ha scritto il suo nome nella storia della Lazio con il gol vincente nella finale di Coppa Italia contro la Roma del 2013. Da ieri sera Senad Lulic segna un altro capitolo della sua vita da laziale, alzando il suo primo trofeo con la fascia da capitano al braccio. Avevamo 11 giocatori in campo che lottavano, che davano 100%, e nessuno si tirava indietro, e alla fine questo abbiamo fatto benissimo tutti quanti, anche quelli che sono entrati, sia Jordan che Murgia, che hanno deciso questa partita. Quindi alla fine si vincono tutti, e soprattutto il gruppo. Felice come un bambino il presidente Lotito, che ha festeggiato sotto la curva con tutta la squadra, si gode il quarto trofeo della sua gestione e liquida così la vicenda Keita dopo l'esclusione voluta da Inzaghi per la finale di Supercoppa. Sono scelte che fa l'allenatore. Il Keita, la Lazio non l'ha messa in vendita, tanto per essere molto chiaro. Abbiamo avuto tante offerte, il giocatore ha rifiutato tutta una serie di offerte. Nel momento in cui il giocatore vuole andare in una squadra, noi abbiamo solamente detto che noi siamo disponibili a mandarla in qualsiasi squadra, purché le offerte siano compatibili con tutte le altre offerte. Ma nella notte colorata di biancoceleste, Keita ormai è solo un ricordo in bianco e nero.